Suoni di Roman Harbour Ok signore adesso passeremo in mezzo ai faraglioni Qui abbiamo una leggenda che dice che se state un bacio alla persona che amate Amate, la persona che vorrete bene Sarete uniti e fortunati per tutta la vita Mi raccomando di farlo Al mio tre mi raccomando tutte le compienze di farlo Anche con i bambini è la stessa cosa Un amore per tutta la vita Avrete buona buona fortuna A qui teniamo una leggenda di che siete un freddo all'interno del suo harbour Avrete buona sfredda per tutta la vita Portate il peso, la destra è che siete Now we spread on this big arch David Sparrow unit Here we have a leggenda che dice If you kiss the person that you love You will be lucky unit Sparrow life My trick to kiss, don't forget Try, try Sparrow life, don't forget Ok, Brotti per il bacio Ok, uno, one On, two, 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 and three Kiss, kiss, bacio, signori bacio Kiss, kiss Yuri, non dimenticate per la vita Poi avete un ruppi coglioni fra le palle Non è il caso Pensateci bene Vabbè, ma alla fine Un ruppi coglioni si trova sempre La mia vita I sellant Chiaro Eh, chi si sposa più di una volta Ne trova sicuramente Poi questi sono in proprio Il matrimonio C'è la moglie La seconda moglie Alessa moglie L'amante Le amante che facciamo? Le buttiamo? A due c'erano E in qualche modo Si ammazza, no? Sì Signore, questa invece è Marina Piccola La parte più bella dell'isola Ma anche tra le parti più care Quante vede quante giornate private Alberghi, ristoranti E fatti qua a sapere Qua le pille Sono carissime Vanno dei 15.000